Vai, Butch! E dalle correnti si levò un grido. La voce biascicata raccontava inferma di un faro nella notte. I vecchi marinai increduli ascoltavano incoscienti. Le menti galleggiavano sull'onda. I cuori riposavano nelle stive. Ma il nuovo viaggio ormai stava salpando. Levate l'ancora, tuonò il capitano. Se quella luce esiste la voglio qui, nel palmo della mano. Il battello già viaggiava, lasciandosi alle spalle una scia incerta, frammentata, sentore di quei giorni e brezza del risveglio. Vagò per giorni e notti nelle acque del silenzio, varcò tutti i sospiri imprecando contro il vento. Mugugnì di anime straniere portava Morfeo nel sonno ai viaggiatori. Il più giovane si buttò a mare, proclamandosi il salvatore. E dalle correnti si levò un grido. Il faro apparve in tutto il suo splendore, alto come il mondo, forte più del mare. I marinai cercarono con gli occhi la sua luce e la trovarono all'istante, intensa, viva, bruciante, immerse nelle anime e nei cuori. Ma i loro occhi non sopportarono tale bagliore. Il vascello in un balzo si scagliò contro quella visione estrema e i vecchi diventarono giovani ma non più mortali. Anime perse erano ora, vaganti per quel mare. Il colosso venne poi risucchiato dalle onde, in attesa di una nuova invocazione. Un vecchio fu trovato, quasi vivo, ansimante sulla sabbia. Si proclamava giovane, si proclamava il salvatore. La voce biascicava, raccontava inferma di un faro nella notte.